Il sole cala e il buio invade la città. Anche questa notte la città tace. Nelle strade deserte puoi sentire solo pochi passi. L'abbaiare di un cane, il rumore della serranda di un negozio che si chiude. Tutti vanno a dormire e si rilassano nel proprio letto. Ma ci sono solo pochi luoghi nella città dove la luce non si è spenta. E tutto il caos si rifugia in pochi metri quadri. Sappiamo che frequenti spesso le discoteche. Cosa ti attira in questo ambiente? Delle discoteche a me attira il divertimento e mi porta ad andare in discoteca la voglia di non tornare a casa. Praticamente io sono uno studente, quindi la maggior parte della settimana studio e il fine settimana vado a divertirmi in discoteca. Pensi che all'interno delle discoteche sassaresi e dell'Interland si faccia abbastanza a livello di organizzazione o si possa fare di più? Sotto questo punto di vista io noto un impegno degli organizzatori locali nel proporre sempre qualcosa di, diciamo, non monotono, è sempre qualcosa adeguato al momento per permetterci di divertirci. Sappiamo che c'è sempre un tavolo riservato per te e i tuoi amici in discoteca. Cosa ti attira di questo privé? Prenotiamo un tavolo perché desideriamo avere durante la serata uno spazio per stare tranquilli un attimo, magari abbiamo la possibilità di sederci per non stare sempre costantemente in mezzo alla bolgia, diciamo. Al di fuori dalla Sardegna o comunque all'estero, hai notato atteggiamenti diversi da parte del gestore dei locali? All'estero ho visitato New York, l'offerta da parte dei gestori è più variegata, ci sono molte più possibilità. Per concludere vorrei dire che gli organizzatori sassaresi si danno molto da fare per ciò che riguarda la vita notturna. Grips on your ways, front way, back way. You know that I don't play. Streets not safe, but I never run away, even when I'm away. OT, OT, there's never much love when we go OT. I pray to make it back in one piece. I pray, I pray. That's why I need a one dance. Got a Hennessy in my hand. One more time before I go. Higher powers taking a hold on me. I need a one dance. Got a Hennessy in my hand. One more time before I go. Higher powers taking a hold on me. Baby, I like you. Sei un cliente abituale delle discoteche? No, non le frequento spesso. Cosa ti porta a non passare una serata in discoteca? Ma il baccano e il caos che si forma nelle discoteche non mi porta ad avere un contatto diretto con un mio amico e quindi mi costringe a urlare nell'orecchio per farmi capire. Non essendo un cliente abituale delle discoteche, dove preferisci passare le tue serate? Preferisco passare le mie serate all'interno di un pub o un bar, comunque sia in posti tranquilli. Cosa pensi dei clienti abituali delle discoteche? Ognuno è libero di andare a ballare oppure di stare a casa a guardarsi anche un film.
Da quanto tempo hai iniziato a fare la DJ? Ormai sono ad oggi 2 anni e mezzo. Diciamo che la musica comunque è sempre stata una parte fondamentale della mia vita. Fin da piccola comunque avevo una grande passione per il canto, che poi è proseguita con ascoltare veramente tonnellate di musica, e poi con il passare degli anni mi sono appassionata alla musica elettronica e niente, ho proseguito poi con il desiderio di voler fare appunto questo mestiere. Ho comprato tutta l'attrezzatura, ho iniziato a casa a esercitarmi un po', a imparare a mettere a tempo, e poi di conseguenza è avvenuto un percorso che sta continuando, grazie a Dio. Componi la tua musica da sola? Adesso comunque sto continuando sempre con i DJ set, con le serate, però sto anche iniziando un percorso di produzione. Ovviamente sono 2 cose distinte, quindi comunque ci vuole anche più tempo per poter produrre. È un percorso completamente diverso da quello che fai comunque con il DJ set e con le serate, e quindi spero comunque a breve, o comunque quando sarà, di poter uscire con delle mie tracce fatte da me personalmente. Tu che cosa senti nella musica? Beh, nella musica diciamo che sento una molteplicità di cose. Alla fine la musica è l'unica cosa che ti porta a fare un viaggio dentro te stesso. Per i miei mixati ovviamente vado a scegliere delle tracce che mi rappresentino in qualche modo, che rappresentino delle mie emozioni. Hai mai suonato fuori dall'Italia e se sì, hai trovato delle differenze? Sì, ho avuto modo di suonare fuori dall'Italia 2 volte, quindi nella mia piccola esperienza posso dire di non aver trovato grandi differenze, sinceramente. Ovviamente è sempre bello poter suonare al di fuori del proprio paese, perché ti confronti comunque con un pubblico diverso, con dei gestori diversi, ed è comunque un'esperienza che ti arricchisce. Pensi che le donne siano sottovalutate in questo settore? Più che essere sottovalutate, ci sono dei pregiudizi sulle donne, però comunque se una donna dimostra comunque di avere delle qualità artistiche, anzi penso che venga maggiormente apprezzato, proprio perché va a sminuire i pregiudizi che appunto vengono fatti in precedenza. Contaci perché hai deciso di fare il DJ? Ma guarda, è stata tra virgolette un amore a prima vista, perché realmente ho iniziato in discoteca a lavorare come PR, factotum, e seguivo le serate un attimino da dietro le quinte, vedevo un attimino come funzionavano i primi lettori, i primi giradischi, e da lì ho iniziato a non ballare più e vedermi le intere serate come si restringeva in mezzo ai dischi. Quanti anni fa hai iniziato a fare il DJ? A 14 anni ho iniziato con i primi danzanti in qualche locale della città, e da lì poi mi sono lanciato piano piano con un po' di esperienza anche a fare delle serate notturne. Che tipo di musica suoni? Beh, io prediligo l'EDM, la tech house, l'elettronica. A chi non ha comunque delle conoscenze tecniche musicali, come spiegheresti la musica che tu fai? L'EDM è l'elettronica, l'electro music, l'electro house hanno un'onda che pian piano sale e poi boom, esplode di colpo, una bomba atomica. Che tipo di strumentazioni usi per fare musica? Io mi sono un attimino adeguato alla tecnologia e suono quindi con un controller con il PC collegato. Mi capita anche di suonare ancora con i lettori, con i CDJ. Tu che cosa senti nella musica? È un'emozione, sono vibrazioni. Questa la sanno. Che belli che siete.
Quanto tempo fai questo lavoro? È sempre stata una tua passione o è maturata con il tempo? Allora, ho iniziato come un gioco che ero proprio piccolissimo, perché avrò avuto 17 anni, forse la prima volta che sono entrato dietro un banco. È una cosa che mi è sempre piaciuta da quando ero piccolo, poi lentamente da un gioco, un metodo per fare qualche spicciolo magari mentre studiavo, poi è diventata proprio la mia professione. Come prepari il tuo lavoro? Prima di iniziare il lavoro c'è da preparare tutte quante quelle che vengono definite le linee, quindi il taglio della frutta, la preparazione di premix. Ti sei specializzato solo nella preparazione di cocktail o in qualche altra disciplina? Sono allenato ai tempi che adesso comincio a essere un pochettino adattato e giocavo un pochettino facendo flair. Sì, ci sono miei colleghi che sono sicuramente molto più preparati di me, più bravi di me. Comunque è sempre un metodo per intrattenere e portare la gente al banco, quindi è un'ottima tecnica di vendita. Qual è l'aspetto più difficile del lavoro del barista in discoteca? Personalmente secondo me è la gestione delle persone, degli avventori, i clienti, soprattutto se lavori in orario notturno, magari secondo dove lavori devi avere un po' di pazienza con i tuoi clienti. Tu sei proprietario di un club di Sassari e come sappiamo organizzi anche le serate. Dove e quanti anni fa è iniziata la tua carriera nella vita notturna? Tantissimi anni fa, parliamo del 94, dove ho avuto il mio primo locale che era sempre al centro storico di Sassari e lì era lo stesso un club. Poi da lì ho sempre iniziato, ho organizzato serate, festival universitari, comunque sono ormai una vita, diciamo, dai, una trentina d'anni che mi occupo del settore notturno. Quali sono stati i cambiamenti radicali da generazione in generazione da quando hai incominciato sino ad oggi? Sinceramente il mio modo di lavorare è sempre lo stesso da 30 anni a questa parte, ho sempre lavorato col cuore, ho avuto sempre il mio traino giusto perché io lavoro in una determinata maniera che è ben diversa anche dalle altre maniere di vedere le pubbliche relazioni. Solitamente le pubbliche relazioni notturne si svolgono sempre su un po' di falsità, figaggine, queste cose qua, a me non me ne è mai fregato niente, ho sempre lavorato col cuore. Io sono uno di quelli che pur lavorando in un club privato come può essere il mio e dunque alla mano diciamo di poche pretese, posso lavorare in un locale notturno di alta moda come poteva essere la Luna o il Madden quest'estate. Per quanto riguarda il cambiamento di generazioni io lo vedo in mezzo alla strada, le generazioni sono diventate molto più cattive, molto più alla ricerca della droga, ma questo perché ci sono meno stimoli a lavorare con un sentimento puro e buono secondo me, perché comunque ci si porta sempre a rendersi più fighi solitamente in discoteca e se tu non tiri non sei figo, se tu non ti fai il cannone non sei figo e se non tu ti metti la camicetta, infatti non è una questione né di abbigliamento né di come, è una questione di come vivi la notte, noi la notte la viviamo in maniera sana. Durante la crisi economica di questi ultimi anni hai mai pensato di cambiare professione? Ma sinceramente la mia professione per quanto riguarda l'inverno era un'altra, era quella di procuratore e dunque di patrocinatore legale, visto che mi sono laureato in giurisprudenza. Ho cambiato la professione da penalista qua perché magari i clienti non pagavano, soldi non ce ne sono, io questo è un lavoro che ho sempre fatto più per divertimento. A me interessa non tanto la moneta, a me interessa vivere bene, far vivere bene gli altri, poi che gli incassi non siano qui di una volta è chiaro a tutti, ma non devo essere io, la crisi economica ha colpito tutti i settori, il primo settore che viene colpito naturalmente è quello del divertimento. Pensi che all'interno del tuo locale si faccia uso di sostanze stupefacenti? Guarda, all'interno del locale penso proprio di no perché se ritrovo li stacco la testa. E tu come la affronti questa problematica? Ma io intanto cerco di capire chi lo fa e chi non lo fa e chi lo fa soprattutto se è amico cerco sempre di portare in una strada diversa perché comunque negli anni io ho lavorato anche in comunità di ex tossicodipendenti, ho lavorato per la Caritas, ho visto di persona cosa significa soffrire di questo male e cosa significa non uscirne, dunque a me la lezione mi è servita da giovane vedendo e costruendo per il futuro e per quello che però
parlo di divertimento un po' diverso, un po' più reale, un po' più vero, diciamo, il contatto quello per me. Ed è importante far capire alla gente che ci si può divertire anche bevendosi una cosa senza buttarsi un grammo di cocaina sotto il naso, sinceramente. Mi puoi dire 3 requisiti fondamentali che secondo te dovrebbe avere una discoteca? Per me ci vuole solo un requisito, ci vuole passione e in questa passione è racchiuso tutto, amore, sentimenti, divertimento, voglia di giocare, voglia di divertirsi, voglia di mettersi in gioco, voglia di svagarsi e di tornare un pochettino un attimino più giovani anche dentro, almeno per quanto è il nostro ambiente. Questo per la discoteca secondo me potrebbe essere fondamentale perché ti riporterebbe ad avere un attimino più successo vista la crisi della discoteca in sé, perché oggi la discoteca è in crisi per i pochi valori più che altro che dà. Ti è mai capitato di usare la violenza? All'occorrenza sì, mi è capitato un po' di volte, diciamo. Fai questo mestiere da tanti anni, vedi un cambiamento di atteggiamento nei confronti della tua figura tra le generazioni di ora e quelle passate? Sì, diciamo di sì. I ragazzi di ora, di adesso, di 17 anni, non hanno un rispetto per la nostra figura. Invece prima, 10-15 anni fa, i ragazzi di 17 anni rispettavano molto noi buttafuori e dunque c'è molto cambiamento. Si dice che molti dei buttafuori siano dei pregiudicati. C'è una percentuale di verità in questa affermazione? L'80% sì. Il nostro lavoro ci porta anche a avere denunce. Risse, e lì viene denunciato, e lì va in tribunale, denuncia questo e quest'altro, comunque sì, devo dire di sì. Ci sono degli aspetti che si potrebbero migliorare per semplificare il lavoro di un buttafuori? Si può migliorare un po' nelle discoteche con gli ingressi, seleziona gli ingressi, così magari ti eviti un po' anche i casini dentro, comunque per me l'unica cosa è questa. La notte è ormai terminata, il sole illumina la città e i 2 mondi si incontrano nel rituale della colazione. Da un lato i giovani che si concedono gli ultimi momenti della serata, dall'altro uomini in carriera che si preparano ad affrontare la loro giornata di lavoro. Un ultimo saluto, buongiorno o buonanotte.